Auguri di buona Pasqua e di serene festività a tutti da trascorrere in famiglia, anche dai tanti che sono adesso ormai residenti fuori ma ritornano nella propria amata città per festeggiare con i parenti le sante feste della Pasqua e quindi sarà una città sicuramente più raccolta e soprattutto con tante persone che non dimenticano mai i loro affetti e la loro città e ritorneranno qui. Auguri a tutti.